Tanto tempo fa, in un bellissimo bosco pieno di verdi alberi, vivevano un cavallo e un asinello. Il cavallo veniva trattato dal suo padrone con piena considerazione. Lo nutriva con il miglior cibo e non gli faceva mancare mai niente. Per il povero asinello la vita non era facile, doveva sudare dalla mattina alla sera. I due spesso si trovavano a parlare e il cavallo non rinunciava ad omigare l'asinello, raccontandogli quanto fosse importante per il suo padrone. L'asinello non aveva parole, il suo destino era solo lavorare e non si stancava mai di compiacere il suo padrone lavorando sotto. Ma i giorni passavano e presso il cavallo avrebbe smesso di raccontare quelle belle storie all'asinello. Storie di passeggiate con il suo padrone e di bella vita. L'armistizio con i re vicini aveva decretato il cambiamento della storia. Ormai non c'era più bisogno di guerre e per questo la funzione del cavallo non era più necessaria. Il padrone lo caricò ogni giorno di più con dei sacchi di farina, ma il cavallo non era abituato di certo a quel duro lavoro ed erano più i sacchi che perdeva per terra e le sgridate del suo padrone. Oh, quanto era bello quando cavalcavo libero con il mio padrone, raccontava all'asinello che lo stava ad ascoltare. Ma adesso la vita è cambiata e da quando lavoro sodo come te ho capito qual è realmente il tuo valore. Prima non me ne rendevo conto, pensavo solo a passeggiare sentendomi importante. Che stupido che sono stato e da quel giorno diventarono buoni amici e si aiutavano l'un l'altro.